Musica Portatevi a spalle subito dopo la prima spettacolo Complimenti, complimenti Che bello rendere felici le comparse Noi direi che ci siamo Comparsa il mio tre voglio sentire un bel grido e un po' d'applauso Uno, due, tre A regi audio ci siamo, sì? E allora, happy birthday Movieland Lights, camera, action Quattro con le mani Passata, poi che sai Con bocchi e mavi Oh, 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 oh Signori e signori, siamo niente di vedere questa città Tanta simpatica gente La voce, la sentite Daniela? Dai, vai, vai La voce ragazzi, forza Tant'erroco ti faccio sentire A voi l'idea Ragazzi, seguite-li! Vedimo ga! I k'e sad nema ovih tu? Sviš, ovdje ćemo gledat' ramba. Tu ćemo gledat' ramba. Da, tu ćemo sjedit' na pozornici. I gledat' ćemo ramba. Tu smo bili, sjeđeš se? A che sa tu li siedi na pozornici? Alla, adesso no. Marti, ragazzi, ci siete ancora? Qui, tutto bene Non sentivo un rumore così tonante da quando ho azionato l'ultima volta la DeLorean Un rumore pari a 100.000 gigowatt di potenza Un potenziale così te li porta indietro nel tempo di almeno 200 anni Qui deve esserci sicuramente lo zampino di Biffo Signore e signori siamo venuti di vedere quest'oggi tanta simpatica gente Un caravoso saluto a cuore che sono venuti qui a festeggiare con noi sulla nostra Cinema Street Ci auguriamo che la giornata sia di vostro reddimento Andiamo a vedere le prove del concetto di Bruce Brothers Questa cosa fantastica Questa cosa fantastica Questa cosa è? Ci auguriamo? Ciao below Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.